Di nuovo sulle ruote Another One Bites The Crust Che vuoi Lucia? Thanks boss Thanks boss Seleziona un nuovo furgone Inventare un pizzaiolo per ragazzo Oh però parlano troppo sto gioco eh zio cane Il simulatore per zio cane Mica The Last of Us 2 Furgone del Drago Furgone del Muscolo Vagone GG Io prendo il vagone GG Sì il vagone GG è quello più pazzo eh Vabbè ma il muscolo questo costerà di più Dici comunque tu regala sti cazzi Prendiamo il furgone del Giga Chad Allora Spersonalizza il tuo nuovo furgone Così invece danno fuoco pure a questo Dio porco Sì io rifaccio come prima I don't fucking care perché sono matto E con questo lavoravamo come pazzi Guida fino alla zona residenziale Il simbolo d'amburo No si mette il simbolo della pizza Perché qua siamo full Italia Full Itas Aggiornamenti Pentola per il riso Forno Griglia burger Oh c'è l'hamburgerata buona Me sa eh Consuma meno carburante E c'hanno slot in più Eh mezzo corte Grigitrice costa 50 dollari Ma ma compro per casa Fondo del tavolo Senti io mi occhiappo Guarda la griglietta burger meglio Ma occhiappo Tepi questa E un frigo migliore Sì c'è posso stare E tepi il frigo meglio Almeno c'è al pieno Sto furgone Un nuovo pezzo di mappa Scoperto Levate da cazzo Ma qua c'hanno i soldi Quindi in panino Io favo pagare 50 euro Dice La più grande catena Di fast food Dal mondo Il fazones Ma questo è il nuovo garage Che si sta a inventare Sto pazzo Dispositiva Oh Naples Grazie per la compagnia Che tieni Capfazzo Ah no Perché siamo andati Da quello che ci ha dato fuoco Dove hai il modo Per entrare nel garage Hai bisogno del grimandello Ma come c'è il cassino Ma che devo fare Non capisco Ma non mi sono persi Ah ok Ah vabbè ma letteralmente L'hanno ripato da fallout È identico Ma? Sì ma Dov'è il signor Dennis? Trova un cacciavite Oh ma gli stavo Andando a fare la festa Andando a fare la festa Questo Gli rompiamo Questo Adesso esce All'improvviso da dietro E diventa Ma che sta succedendo? Ma che sto vedendo? Vado a fare i panini Stavo Esci dal garage E rompi Nell'ufficio di Dennis No no E rompi Ah ci serve un codice Si cerca sto codice Corcazzo che se esce Dici te lo senti dietro Il signor 3792 Ah 3792 Oh Entra nel piccino di Dennis E apri la cassaforte Ah che rando Ma che sta succede? Durante L'impulso Scorre dal punto di partenza A quello di arrivo Ah C'hai un tot tempo Per fare il coso Ok Ma come riparte subito? Just Just do it or don't Come on Il più potente The legend himself Il fazone Il pazzo fazone Dennis Money 600 bombe Ci ha dato Bella Dennis Fatta Riggiocavamo C'è Deriva Dio C'è stata una zaccagnata E finisce il gioco Già lo vedo Quindi Se praticamente Si sta a dire il gioco E continueranno a rubarti O succedere cose strane Burglar Cioè Era da taglie fuoco In effetti Ritorna al garage Hai sbloccato Bloody Burger Bello Certo Ma sì C'ho già sbiamato La vecchia Ma che vuole Ma che cazzo vuole Ma mi sono venuti Dentro casa A dammi fuoco Ar garage A tutto E romper cazzo Oddio porco Sto cazzo Di furgone Di merda Va uno all'ora Da tutto Pepperepe E zuzzuruzzo Ma succhiate Il cazzo Sono il dio Metti Così bello Qualche altra Qualche altra roba Potrei andare fuori Di testa Ordine Pick up All products Needed for Vending Dai C'erano gli sconti Eh sì Mi sa che c'erano gli sconti Questi ho pagato i 40 E stavano a 20 Secondo me Mi sa che ho fatto una cappella C'ho sto presentimento De doppio ordine Pagadermi Ma il cazzo Mi prega cazzo Ti è beccate sto furgone Bloody Burgers Va No c'è l'ordine nostro Quello che abbiamo fatto prima Sconto ricevuto Raccogli ordine Va bene Chiao È il momento di fare Un po' di business Gli affari sono affari Pronti a fare Del business Vuoi subito Un hamburger Del contadino Brother Ci penso subito io Sono il re Dell'hamburger Del contadino Allora Carne al sangue Pancetta Ok perfetto Accendiamo La griglietta Bel panino Agricolo Come ci piace a noi Bel panino Casereccio Che è Uno Due Tre Poi Doppia fetta Di cipolla Perfetto Uno Due Ci andiamo subito A prendere Una maionesina Qua un ketchup Una spruzzata Di ketchup Pancetta Ben cotta E il primo ordine È subito pronto Ciao Bella Poi secondo ordine Un doppio burger Bene Prendiamo subito Un bandipane Con Una doppia carne Una pancetta Un pomidoro E un Formaggino Panino Tostato Media cottura Lì per il brother Ti ci metto subito Il formaggio Ma perché Non sei tagliato Ah sì Mi stanno a fuoco La roba Mi stanno a fuoco La roba Pancettina A cuocere A posto Manca solo La pancetta Ben cotta Poi hamburger Da sogno Poi che cazzo Voi La carne Brutto pezzo Di merda Questa Ben cotta Bella Se vediamo Perfetto Hamburger da sogno Allora Pane tostato Fatto Carne ben cotta Pancetta ben cotta Fetta Di pomodoro Fetta di cipolla Fetta di formaggio Una bella Maio Prendiamo Bella spruzzata Via Bello Pulito Ci abbiamo messo tutto No manca solo La pancetta 1 2 3 4 5 6 7 8 3 5 7 8 Perfetto Bella Numero 3 Se vediamo Hamburger Con pancetta Via Pronti E La carne Ce l'ho nel freezer La carne Dove cazzo è il freezer Carne di laboratorio Carne al sangue E pancetta ben cotta Pancetta ben cotta Poi passiamo al prossimo Un altro Ban Ban di pane Prendiamo L'altra scatola Per hamburger Costiamo subito Il pane Tutto a posto Serve subito Un controllo Dell'asl Qui Il cheeseburger Premium Lo vuoi così Con pancetta media Perfetto Bello Finiti gli ordini Prendi qua Mi sa che abbiamo fatto tutto Tipo in maniera Estremamente veloce Abbiamo finito prima Ah no Un nuovo ordine alla fine Hamburger classico Con ketchup Bello Ah sono arrivati Alte due ordini GG Allora Salsa ketchup E carne Vai Pronti Hamburger classico Con ketchup Brother man Carne ben cotta Questo finiamo subito Nel chill Qui ci metti subito Una bella spruzzata Di ketchup E questo è fatto Il cheeseburger Premium Invece Mi sa che è un cancro Da fa Vuole Carne Formaggio Ok Finiamo il sette Panino Tostato Sì comunque Questo gioco Ok eh Però ti fa venire Mal di testa Mi sta stompando Gas station Era più Nel chill Questo è Abbastanza Frenetico Però ci sta Ci sto forte Bello Come se non ci ho messo Il formaggio No io ho messo Meno male Ok spegni Ritorna in città Eh no Dove pulire Brother Tocca pulire Più alto Sai cosa mi fa ridere Che dopo che ho finito Il turno Non c'ho voglia De fumare Tipo Ma pulire Ho pulito A posto Se vediamo Mamma mia C'ho solo una cosa Orrenda Sto gioco Questi che te chiamano Con sta voce Infatti Fammela abbassare Perché mi sta stompando Poi Dio Volume Nel nome della voce Parla con queste docce forte Ma parla con Più Dovrei avere Todice da qualche parte Dove hai fatto Sarebbe disponibile Under the jobs Tab Accepting Any delivery Will immediately Mark your destination On the map Sometimes Delivery comes From my store Sometimes You're delivering Something to me Instead Ma poi te vado a fare Devo andare a fare Le consegne col Col furgone Dei burger La voglio vedere Incelofanata Morta Di ocane La voglio vedere Sotto il treno Deragliatore Godo madre Pronto 75 dollaroni Questa la consegna Per cange E poi Luciano Devi visitare Il mio negozio Italiano Wewe No ma Vedi che città Ma dove stiamo Ponk Pink Vedo parcheggià qua Ma è impossibile Pancetta Non cotta Un pomodoro Una cipolla Ah questo Te vende L'impasto Pa Pizza Guida fino al punto Vendita Nel distretto Italiano Scusa ma C'è la statua Della libertà Che tiene in mano Una banana E vuol dire Te vai a Fa sto Coso No Basta Mi ha stompato Il cervello Enough Cosa ha messo Fultracca su YouTube Non ha capito Che non giocherò Mai più